Andiamo in fronte in segno, eh! Mangia Luca! Mamma mia, sto cazzo di casco! Quello è proprio il casco, guarda! Il casco era un bel! E' di rosso! No, ma quello ce l'avevo uguale! Eh no, anche il più piccolo! No, ce l'avevo un stretch diverso! Vai Gianluca! E questo non ti dira peggio di quanto ti dira in palestra! Comunque, dai! Vai Gianluca! Mazzarola, vai! Vai, bravo così! Bravo! Vai Gianluca! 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 Vai, mette all'angolo con il sguardo! Vai con lo kit che vuole! Vai! Bon, bon, bon! Quella è la sua! Vai, vai! Continua! Bravo! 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 Ciao! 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 Ciao!